Benvenuti e buon inizio settimana. Oggi è lunedì 15 giugno 2026. Il sole sorge alle 5:34 e tramonta alle 20:47. La luna si leva alle 4:28 e cala alle 21:14. Il santo di oggi è San Vito, martire e patrono dei ballerini e dei coreografi. Il nome Vito ha origini antiche, deriva dal sassone e significa bellicoso o pieno di vita. Il 15 giugno si celebra la giornata mondiale della prevenzione dagli abusi sugli anziani. L'obiettivo è combattere l'ageismo, ovvero la discriminazione basata sull'età, promuovendo una cultura del rispetto e della protezione per le generazioni più fragili. Sensibilizzare l'opinione pubblica è il primo passo per garantire dignità e sicurezza a chi rappresenta la nostra memoria storica. Compie oggi 62 anni Courtney Cox. L'indimenticabile Monica Geller della sitcom Friends e la coraggiosa Gail Weathers della saga Scream. Una curiosità, la sua storica amica Jennifer Aniston è la madrina di sua figlia Coco, nata proprio nel giugno del 2004. Buon compleanno al velocista Filippo Torto che oggi festeggia 28 anni. Abbiamo ancora nel cuore la sua incredibile ultima frazione nella staffetta 4% ai Giochi di Tokyo, che ha regalato all'Italia uno storico oro olimpico. Un campione che continua a correre verso nuovi traguardi. E infine spegne a 63 candeline Helen Hunt, attrice e regista di immenso talento. Vincitrice dell'Oscar per Qualcosa è cambiato, la ricordiamo anche per le sue intense interpretazioni in film cult come Castaway e What Women Want. Il 15 giugno 1864 nasceva ufficialmente la Croce Rossa Italiana. A Milano, sotto la presidenza del dottor Cesare Castiglioni, venne costituito il primo comitato di soccorso ai feriti di guerra. Un atto di straordinario impegno civile che anticipò la Convenzione di Ginevra e gettò le basi per la più grande organizzazione umanitaria del mondo. Per pulire lo schermo del vostro cellulare non usate mai spray per vetri o alcol puro. Distruggono la pellicola che protegge lo schermo. Piuttosto fate così, utilizzate un panno in microfibra, quello per gli occhiali da vista va benissimo, appena inumidito con un mix di metà acqua e metà aceto bianco. Passatelo poi delicatamente e asciugate subito. L'aceto igienizza e sgrassa perfettamente senza graffiare o danneggiare il vetro. Buon inizio settimana ai 12. Oggi il Sole e la Luna sono congiunti, la Luna è nuova e quindi porta una rinascita interiore ai segni zodiacali. Vediamo come. Ariete, per voi è una rinascita comunicativa, riuscirete a esprimere meglio le emozioni e la vostra stessa identità. Quindi adesso che il cielo è molto più sereno, cercate di essere più distesi e coerenti e comunicativi con voi stessi. Toro, per voi oggi è una giornata in cui il Sole e la Luna mettono a fuoco un po' tutto alla vostra realtà, una realtà di cui vi potete sentire decisamente molto più sicuri e sereni, per cui questa luna nuova vi farà rinascere forti, capaci e pieni di tanti strumenti per migliorare la vostra vita. Marte va più d'accordo con Mercurio. Gemelli, oggi la vostra giornata è molto movimentata, una luna di rinascita che crea un'identità nuova, un ruolo nuovo e finalmente qualcosa di più stabile, di definitivo nella vostra vita, almeno per un po'. Cancro, per voi, ora che la bella Venere è in Leone, rimangono un po' i dialoghi tra Mercurio e Giove. La luna di oggi vi porta tantissima intuizione, la vostra è una rinascita assolutamente interiore, la luna è il vostro timone e oggi che si fa nuova vi chiede di rinascere un po' più intellettualmente e un pochino dotati di una capacità di sintesi maggiore. Leone, la bella Venere nei vostri gradi si oppone a Plutone, quindi piano piano riconquista passione, dipana dubbi, si fa domande ma crea certezza in amore. Vergine, per voi il cielo è molto movimentato, Mercurio si avvicina sempre più a Giove, per cui i vostri progetti e la vostra mente aumentano esponenzialmente la velocità. Attenti a non stancarvi troppo, Venere tra l'altro vi sussurra dolci parole d'amore. Bilancia, per voi con Venere ora di nuovo amica si è decisamente aperta una strada, la sua posizione con Plutone però vi metterà davanti
tutte le cose che oramai non vi servono più, quelle che dovete abbandonare, quelle che dovete trasformare. Scorpione, per voi è una giornata molto piacevole intellettualmente ed economicamente. Venere, dalla sua quadratura, comincia a insinuare un po' di dubbi e Marte in opposizione non vi aiuta, dovete chiarire in amore. Sagittario, iniziare questa settimana con una luna nuova di opposizione vi ricorda che la centralità del vostro io è assolutamente qualcosa di essenziale ed è assolutamente da riconquistare. Capricorno, per voi oggi è una giornata che mette un po' tutto in prospettiva. Giove e Mercurio vi aiutano a decidere quale dovrà essere la vostra linea di condotta. E la bella Venere non è più in opposizione, per cui migliora molto in amore. E Marte vi dà forza, ma la luna nuova di oggi serve a ricordarvi che il vostro quotidiano è meraviglioso. Acquario, per voi oggi è una giornata con una Venere che tenta di sfidare Plutone. Voi forse vi state chiedendo perché in amore non riuscite a essere totalizzanti, probabilmente siete interessati a molte altre cose, ma forse l'attrazione per una persona potrebbe farvi cambiare idea. Pesci, per voi oggi è una giornata con una luna nuova di quadratura. Oggi dovrete ammettere tutto quello che non va al lavoro, in famiglia e soprattutto nel vostro cuore e nei vostri affetti. Probabilmente qualcuno approfitta della vostra generosità affettiva. Il 15 giugno 1977 usciva il primo 45 giri di un giovane rocker di zocca, Vasco Rossi. Il disco, pubblicato dalla piccola etichetta Borgatti, conteneva 2 brani destinati a diventare storici, Jenny e Silvia. Iniziava così, quasi in sordina, la carriera della provocazione che avrebbe cambiato per sempre il volto della musica italiana. In inglese si usa l'espressione to get the ball rolling, far rotolare la palla. È un modo dinamico per dire dare il via o mettere in moto un progetto. È quel primo impulso necessario affinché tutto il resto possa iniziare. Avete un'idea nel cassetto? È il momento di far rotolare la palla. M.C. Escher, il genio delle architetture impossibili, era paradossalmente un pessimo studente di matematica. Non mi diedero mai una sufficienza, confessò divertito anni dopo. Invece di diventare un architetto normale come voleva il padre, scelse di disegnare mondi paralleli dove le scale salgono e scendono all'infinito. Fu grazie al sostegno della moglie Ietta, figlia di un banchiere, che poté dedicarsi interamente alla sua arte visionaria, senza preoccuparsi delle bollette. E ci salutiamo con la nostra frase del giorno. La ricchezza assomiglia all'acqua di mare, quanto più se ne beve, tanto più si ha sete. Noi però abbiamo sete solo di conoscenza, quindi non smettete mai di essere curiosi e non cambiate canale. Grazie per aver passato questo lunedì con me, io vi aspetto anche domani per un'altra pagina dell'Almanacco. Una buona giornata dalla vostra Jaira.